Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Venetiano, siamo su Valentino su The Game e siamo ad Aragon ragazzi, una delle gare più sfavorevoli del Cume, se non la più sfavorevole in assoluto. Allora Fio, oggi voglio fare solo questa gara, facciamo qualifiche gara proprio per capire e vedere come possiamo migliorare questa gara che proprio non mi va giù ragazzi. Tanto andiamo un po' veloci. Ok, ho sempre il porco di Navarro. Questi sono punti fondamentali ragazzi, adesso qua tutti insieme cerchiamo di capire perché ad Aragon non riusciamo a fare mai una beata minchia. Allora andiamo, qualifying session. Vai Fioi. TCS spento e si va. Vai raga, verso la gloria. Diciamo che in Moto 3 è un po' più semplice Aragon, perché comunque le moto sono più lente. Beh, questa l'abbiamo fatta bene, aspetta che devo un attimo abbassare il volume. Ok. Vediamo cosa combiniamo. Oddio. Ah, questo è il bug di Aragon, me l'avete anche scritto? Bene, bello. Il bugotto di Aragon. Ricordo che siamo sempre tutto a cannone con la difficoltà. Beh, no, cazzo. Vediamo un po' cosa combiniamo nel primo settore. Siamo in testa ragazzi, incredibile, no, non ci credo. Questa Moto 3 è proprio la dimensione comendiana, raga. Bello però, ma vedi, le moto sono più lente, non c'è niente da fare. Fa il tabù Aragon ragazzi, il tabù Aragon. Se riusciamo a fare un bel piazzamento qua, no, eccola là. Possiamo vincere il mondiale. Dai Comendino. Infatti stiamo già perdendo adesso molto bene. La curva la odio. Ufficiale, proprio Aragon mi sta sui coglioni come tracciato. È un tracciato iper fastidioso. Proprio per questo lo voglio fare solo sta gara oggi, proprio per, come si dice, studiarlo insieme a voi. Niente, 1 e 2 di svantaggio, non c'è nulla da fare. Posso fare 2 giri qua ragazzi. Bello però il bug di Aragon me lo godo, me lo godo a cannone. E la nostra Saretta dov'è? La nostra Sara. Molto bene. Vediamo 1. Dai cazzo. 14esimi. Però il bug è sparito, è solo per il primo giro, va bene dai, ci può stare. Te lo godi insomma, te lo godi. Dai piccolo Kuma su. Cerchiamo di portare a casa un piazzamento migliore, niente Aragon mi sta sul cazzo, è ufficiale. È tutto abbastanza ufficiale in questo mondo. Vediamo il primo settore. Buon vantaggio. Il primo settore ce lo spariamo abbastanza bene. Ricordo sempre che sulla Moto 3 è più semplice, anche nei tracciati sfavorevoli, perché la moto è più lenta, c'è poco da fare. Dai comandone su. Dimostra al mondo che ci sei. Questa curva la sbaglio sempre. Oddio, maledetta Aragon. Abbiamo già perso, cazzo, già perso. Cerchiamo di migliorare il 14esimo posto almeno. Male, male. Niente. Adesso giro anche peggio del precedente, che palle, oh. Niente, dai, niente. Le nostre due possibilità le abbiamo sfruttate.
Andiamo alla gara, niente, so, Aragon per me è un tabù insieme all'Argentina. Aragon e Argentina, fiori. Vai. Cerchiamo di fare un buon piazzamento in gara, dai, almeno andare a punti e non perdere troppo da frena frenati da Rosy Binder. Dai che andiamo, raga. Dai che andiamo. Dai ragazzi, siamo ad Aragon, dai. Voglio finire, voglio sfattare il tabù. Ci arriviamo quinti, piccolo extra di Sara. Dai, tentiamo la top 5. Vai piccolo Kuma. Vai dolce Kuma. Occhio. Dai, cerchiamo di non cadere che serve già un obiettivo. La top 5 è durissima in sta gara, però ci provo. Buono. Cazzo, come siamo partiti bene, che culo. Sai che una volta vincevo ad Aragon? Forse sono solo su MotoGP 13, forse, però. No, dai, porca troia. Ciao Antonelli, siamo quarti. Siamo in zona extra di Sara, un piccolo extra che sarà forse una pippettina leggera, ma proprio di quelle leggerissime. Ma vabbè, pensiamo alla gara adesso, dopo pensiamo agli extra, dai. Siamo anche su Sky, quindi abbiamo anche scritto Sky dietro, quindi con Sky in extra siamo anche a tema. Dai Comandino, mi ricordo che le penalità non ci sono, l'unica cosa che non c'è è le timer penalità perché è fatto malissimo. In caso ci penalizziamo noi se ci sono problemi. Siamo quarti, però purtroppo Rosy Binder e frena frenati sono là. Occhio. Dai Comandino, dai. Navarro terzo, Binder, Rosy Binder secondo e frena frenati al primo posto. Sarebbe già un risultato clamoroso quarto posto ad Aragon, eh. Beh, vincere non vinco la MotoGP 13 forse. Dai Comandino, dai. Primo giro andato. Attenzione, va lungo Binder, va lungo Rosy. La piccola Rosy va lunga e godo. Dai come credici, crediamoci. Attenzione, il Kuma supera Rosy. Il Kuma la supera, no non lo supera ancora, attenzione prova l'internazzo. No. Mamma mia, ho dovuto veramente inchiodare. Torniamo quarti indietro, niente da fare, sta gara è maledetta signori, come l'Argentina. Questa gara è veramente maledetta, porca trota. Stanno arrivando anche gli altri, niente. Forse non devo neanche in top 5, forse. Purtroppo non riesco a interpretarne, infatti ragazzi faccio una gara solo qua in questo video proprio perché ho bisogno dei vostri consigli, e dopo lo farò anche in Argentina il prossimo anno. Dovete spiegarmi anche voi cosa devo fare per migliorare qua, perché proprio boh, non lo so. Non ne ho idea sinceramente. Antonelli torna davanti, faccio. Ora finiamola presto e vaffancuore proprio. No. E qua rischio di cadere anche, ma porca troia, oh. Non ci siamo. Proviamo anche lo stronzo qua con la Leopard. Qua comunque perdo tanti punti, No, disastro, disastro ragazzi. Ho anche l'abilità al minimo. Fuori anche dalla top 5, fuori da tutto, Fede. Proprio non c'è il passo, non c'è niente qui.
ad Aragon. Attenzione, come va per campi, Quartararo. Veramente delusissimo sono. Qua provo un buon sorpasso. Vediamo quanto vado a perdere, cazzo. No. Mamma mia, qua rischio ancora. Mamma mia che do coglioni sta gara, non la sopporto. Poi sono cancellato. In Indianapolis sono cancellato, vaffanculo va. Dai, concentrazione. Sì, ciao. Adesso c'ho anche l'abilità al minimo. Disastro assoluto ragazzi, anche Bastardini mi superano tutti praticamente. Niente, Aragon rimane sempre una chimera anche in Moto 3. Capisco sinceramente, non capisco il perché. Cos'ha di diverso sta gara l'Argentina, ma questa poi ancora di più per certi versi, Potrei superare qua, non riesco neanche ad arrivare in top 5, non arriva neanche l'extra di Sara. Vergognati, come vergognati. Disastro, disastro, disastro. Adesso nei prossimi gare devo subito recuperare perché sennò il mondiale se ne va, il mondiale se ne va. Finiamo sta gara, ciao. Finisce con un disastroso settimo posto. Saluta il pubblico, ma vabbè, un cume deluso. Vabbè, settimo posto, vediamo quanto perdo. Siamo secondi a meno 22. Ai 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 ai. La sfida comincia a diventare impossibile, ma il cume si esalta proprio quando le cose sembrano impossibili. Vedi MotoGP 15, Valencia. Ultimo video su MotoGP 15, guardatelo chi non l'ha visto. Gara memorable. Raga, un saluto dal comandone veneziano. Oggi solo una gara proprio per... aspetto commenti e consigli per migliorare in questo tracciato che proprio non mi va giù. Raga, un saluto dal comandone veneziano. Ciao!